Fucile riesce a scavalcare una gran palla, questa per Mamone che prova a controllarla, in qualche modo la ritrova. Mamone destro, la parata da parte di Pepe e poi la palla allontanata prima, grande chance per il Cus. Mentre c'è Davide Sanfilippo alla battuta del calcio d'angolo, palla che spiove ancora, secondo palo, stacca Falanga e c'è l'intervento da parte di Pepe in calcio d'angolo. Corner per il Cus, batte Falanga. Primo palo, prova a staccare Sanfilippo, poi la palla scende dalle parti di Mamone che la uncina. Però non trova la porta, ma c'è un'altra chance. Subentra Capizzi, il rimpallo che lo favorisce. Là attenzione perché si è aperto lo spazio per il Città di Cinisi. Attenzione alla corsa di Maniaci che propone al centro questa palla per Vitale, il quale sbaglia colpendo male. Il Cus rischia, il Cinisi sfiora il gol. La battuta del calcio d'angolo con Sanfilippo. Pallone che spiove, questa volta Pepe con i pugni. C'è Mamone sul secondo palo che calcia, il salvataggio sulla linea. E altra occasione che sfuma per il Cus. Fucile, il controllo in qualche modo per la palla che cade dalle parti di Castronovo, che alza questo pallone a cercare Mamone. Qui a vuoto tutti, Mamone subentra! È il gol del vantaggio da parte del Cus Palermo. Un po' di confusione alla fine. Risolve Attilio Mamone per il vantaggio da parte del Cus Palermo proprio in apertura di secondo tempo. Che va alla battuta. Pallone che spiove sul secondo palo. Il colpo di testa di Capizzi che ci prova sempre. Questa volta non trova la porta. Mamone all'1 contro 1. Mamone converge. Mamone destro, la respinta da parte di Pepe che rimane in piedi fino alla fine e smanaccia su Salvatore Palazzolo che converge. Attenzione a Palazzolo, lo scarico, poi ancora Palazzolo al tiro, a dotto, poi ancora Palazzolo, palla che rimane lì, Capizzi la allontana, c'è fallo in attacco. Mazza scambia proprio con lui, Corda vince un rimpallo, si propone Mamone, palla ancora di Corda che finta il tiro, poi ancora Corda, il tocco per Mazza che solo, Mazza tu per tu con Pepe che respinge, attacco ancora vivo, Corda viene però fermato. Bargione la tiene, ancora Bargione, lo scarico per Mazza, controlla a seguire, non perfetto, subentra nell'azione Corda che va al tiro col sinistro, palla sopra la traversa, occasione per il 2-0. Di testa Favata, forse sbilanciato, la palla rimane in area di rigore, colpo di testa di Mangano, poi palla che diventa ancora buona per la conclusione da parte di Palazzolo che si perde alta, poi Mazza, la palla che scorre, l'arbitro non fischia, ma fischia adesso, finisce la partita, il Cus Palermo batte il Città di Cinisi per 1-0 grazie al gol di Attilio Mamone.